Oh, ci siamo arrivati, siamo alla finale dei mondiali, domani si gioca Spagna-Argentina, finale inedita. Io vi parlerò oggi di una finale inedita, quando i mondiali erano più o meno ancora mondiali. Oggi mi sorprendo che vengano ancora definiti mondiali di calcio. Il calcio, l'aspetto sportivo è proprio relegato all'ultimo posto. Arrivano prima i tifosi ormai del calcio, che di solito erano la parte esclusa maggiormente. Io ormai durante le partite, almeno in queste partite dei mondiali, 3/4 delle inquadrature sono per i tifosi. Tra l'altro la maggior parte di questi rimbambiti che stanno lì mezzi disperati, poi si vedono inquadrati e salutano. Ma che cacchio vi salutate? Cioè, se la vostra squadra sta perdendo sarete tristi perché sta perdendo, quindi perché ridete quando vi inquadrano? Vabbè. Buongiorno a tutti nel frattempo. Dunque, finale inedita Spagna-Argentina, come finale inedita fu Germania-Brasile nel 2002, quando arrivarono alla finale di Yokohama del 30 giugno 2002, mondiali pure anomali come date, si cominciò a fine maggio, si terminò alla fine di giugno. Il 30 giugno si affrontano Germania e Brasile, che erano sì due nazionali storiche, tra le più vincenti nella storia del calcio, ma in quel 2002 non erano tra le favorite. Il Brasile viveva un periodo di rinnovamento, c'erano tanti giovani e c'erano dei giocatori che non si sapeva come avrebbero potuto rendere, primo fra tutti Ronaldo, che rientrava dal grave infortunio di un paio d'anni prima e che invece fu il capocannoniere del campionato, e la Germania viveva un periodo un po' di ristrutturazione del suo calcio e quindi della sua nazionale. Felipe Scolari, allenatore del Brasile, Rudi Völler, commissario tecnico della Germania. Il Brasile ha un attacco anche importante con Ronaldo, Rivaldo e Ronaldinho. La Germania più o meno si appoggia tutta su Michael Ballack, che qualcuno paragonava a Lothar Matthäus. Effettivamente era un po' il giocatore più carismatico e il leader di quella Germania, forse l'unico, e ricordava per ruolo l'ex centrocampista dell'Inter, però onestamente diciamo che Matthäus aveva scritto altre pagine un pochino più importanti anche come tasso tecnico rispetto a Ballack. Tra l'altro Ballack si gioca la finale perché viene ammonito nella semifinale con la Corea del Sud, era diffidato e dunque squalificato per la finale. Il Brasile è favoritissimo, la partita è bruttissima, credo una delle più noiose finali che io abbia mai visto. Si giocava poi ora italiana alle 13:30, quindi col caldo, ricordo benissimo di averla vista a casa di un mio amico e poi siamo andati al mare. Finisce 2-0, doppietta di Ronaldo, la partita sembra avviarsi verso i tempi supplementari, poi al 67esimo la decide sostanzialmente l'errore di Oliver Kahn, portiere fortissimo della Germania, che però si fa sfuggire un tiro dal limite, arriva Ronaldo come un rapace, segna l'1-0 e poi raddoppia al 79esimo. Per il Brasile arriva il quinto e finora ultimo titolo mondiale e dunque quella riorganizzazione del Brasile, un po' come nel 94, da non favorita, vince i mondiali. Da allora però poca roba e poco altro. Vedremo come andrà questo Spagna-Argentina, vedremo se prevarrà la bellissima organizzazione anche tecnica, il palleggio della Spagna, o se prevarrà invece il gioco un po' più rude, un po' più caratteriale, temperamentale dell'Argentina, e se Messi deciderà di vincere quasi da solo un'altra partita, ci sarà poi questo bellissimo scontro generazionale tra Lamine Yamal e Lionel Messi, più o meno nello stesso ruolo, più o meno stesso piede sinistro. Vedremo come andrà. Chi vincerà tra Spagna e Argentina? Vi metterò il sondaggino, anzi già c'è il sondaggio sulla pagina, quindi sul canale, votatelo e vediamoci insieme la partita, ricordandoci di un'altra finale, Brasile-Germania, di cui vi ho poc'anzi parlato.